Antonio Di Vincenzo che è un po' l'anima di questa associazione, quartiere San Giovanni, ogni anno d'estate c'è questo appuntamento che è diventata direi quasi tradizione. E sì, dopo dei vent'anni possiamo incominciare a parlare di tradizione, perché sembra ieri quando questo posto qui era una discarica, oggi invece è il polmone verde più bello della città. La dimostrazione di tanta gente che ci segue la sera, abbiamo circa 2000 persone che vengono a seguire il teatro e quindi siamo più che soddisfatti con questa cosa qui. Ci sono giochi per i bambini, c'è un chiosco per l'intrattenimento, anche per consumare qualcosa, c'è una palestra dove si svolge attività sportiva tutto l'anno, quindi direi che è un mix di situazioni di cui potete sicuramente andare fieri. Sì, ci basta un grazie di chi ne usufruisce, perché qui non ha mai pagato niente nessuno, tutte le attività che sono state svolte. D'estate facciamo l'animazione per i bimbi, con i gonfiabili e quant'altro, si divertono, sono due o trecento bambini e poi abbiamo un chioschetto che sta a disposizione delle persone che vengono qui nel parco. Tanti giochini per i bambini, penso che quando vengono qui e stanno tranquilli, sanno che stanno al sicuro qui dentro. Ecco, vi costa anche impegno, non dico sacrificio, non uso la parola sacrificio, però diciamo un grande impegno. È sicuramente un impegno personale che va al di là del normale, perché la famiglia viene un attimino pure trascurata, perché qui dentro c'è da lavorare da mattina a sera, se si vogliono avere certi risultati. Certamente, ma io ti conosco da un po' di anni, so che sei stato per anni l'anima del, lo posso anche dire, del caseificio San Giorgio, insomma del latte San Giorgio, poi sei andato in pensione e giustamente potevi rimanere a casa. Beh, chi è abituato a fare non rimane mai fermo a qualcosa, però abbiamo iniziato anche molto prima, sono vent'anni che stiamo facendo qui, quindi sì, abbiamo continuato, semmai con maggiore impegno e maggiore tempo a disposizione. Però con grande amore. Con grandissimo amore. Con grandissimo amore.